cellula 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 condanna frase frase condanna frase frase cartello firmar cartello firmar pericolo peligro pericolo peligro acuto agudo acuto agudo ristorante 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 marmellata mermelada marmellata mermelada abbastanza bastante abbastanza bastante guanto guante guante debole debiles debole debiles cellula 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 condanna frase condanna frase frase cartello cartello firmar pericolo pericolo peligro acuto acuto agudo ristorante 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 marmellata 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 mermelada abbastanza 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 bastante guanto guanto guante debole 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 debiles cellula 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 guante debole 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 debo acuto, agudo, agudo, ristorante, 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 restaurante, marmellata, mermelada, marmellata, mermelada. abbastanza, bastante, abbastanza, bastante, guanto, guante, guanto, guante, debole, debiles, debole, debiles, desiderio, deseo, desiderio, deseo, pipistrello, murcielago, pipistrello, murcielago, interruttore, cambiar, interruttore, cambiar, intonazione, tono, intonazione, tono, urlo, grito, urlo, grito, pazzo, enojado, pazzo, enojado, tavola, tablero, tavola, tablero, telecamera, camera, telecamera, camara, corretta, corretta, corretto, corretta, corretto, incontro, partito, desiderio, desiderio, deseo, pipistrello, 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 murcielago, interruttore, interruttore, cambiare, intonazione, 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 tono, urlo, urlo, grito, pazzo, pazzo, enojado, tavola, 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 tablero, telecamera, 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 incontro, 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 partito, desiderio, deseo, desiderio, deseo, pipistrello, murcielago, pipistrello, murcielago, interruptore, cambiare, interruttore, cambiare, intonazione, tono, intonazione, tono, urlo, grito, urlo, grito, pazzo, enojado, pazzo, enojado, pazzo, enojado, tavola, tablero, tavola, tablero, telecamera, camera, camera, telecamera, camera, camera, corretta, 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 corretto, incontro, partito, incontro, partito, risposta, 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 attenzione, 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 bicchiere, basso, bicchiere, basso, energia, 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 divertente, grazioso, divertente, grazioso, odore, oler, odore, odore, oler, completare, completar, completare, completar, accettare, accettar, accettare, accettar, sensibile, sensato, sensibile, sensato, più, risposta, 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 attenzione, attenzione, attenzion, bicchiere, bicchiere, basso, energia, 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 divertente, divertente, grazioso, odore, odore, oler, completare, completare, completar, accettare, accettare, sensibile, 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 sensato, più, più, Nunca mas' risposta, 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 Attenzione, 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 attenzion, bicchiere, basso, bicchiere, basso, energia, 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 divertente, grazioso, divertente, grazioso, odore, oler, odore, oler, completare, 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 accettare, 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 sensibile, sensato, sensibile, sensato, più, nunca más, più, nunca más, concentrarsi, concentrado, concentrarsi, concentrado, grave, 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 essere d'accordo, de acuerdo, essere d'accordo, de acuerdo, connessione, connexione, connexión, droga, farmaco, droga, farmaco, posizione, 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 negativo, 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 máscara, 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 laboratorio, Taller. Laboratorio. Taller. Compagno. Compañero. Compagno. Compañero. Concentrarsi. Concentrarsi. Concentrado. Grave. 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 Essere d'accordo. Essere d'accordo. De acuerdo. Connessione. Connessione. Connexion. Droga. Droga. Fármaco. Posizione. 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 Negativo. Negativo. Máschera. Máschera. Máscara. Laboratorio. Laboratorio. Taller. Compagno. Compagno. Compagnero. Concentrarsi. Concentrado. Concentrarsi. Concentrado. Grave. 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 Essere d'accordo. De acuerdo. Essere d'accordo. De acuerdo. Connessione. Connexion. Connexione. Connexion. τα italiano. Desano. Cosmoderno. droga. Farmaco. droga. Farmaco. posizione. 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 posizion. negativo. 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 maschera, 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 maschera laboratorio, taller, laboratorio, taller compañero, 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 nascita, nacimiento a, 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 pure, tambien, pure, tambien su, arriba, su, arriba caldo, calentar, caldo, calentar tu, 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 tu e, i, e, i libro, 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 libro vicino, cerrar, vicino, cerrar comporre, marcar, comporre, marcar nascita, nascita nacimiento, a, a a, pure, pure también, su, su arriva, caldo, caldo calentar, tu, tu tu, e, e i, libro, libro libro, vicino, vicino cerrar, comporre, comporre, comporre marcar, nascita, nacimiento, nascita, nacimiento a, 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 a pure, tambien, pure, tambien su, arriva, su, arriva caldo, calentar, caldo calentar, caldo, calentar tu, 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 tu tu e, i, e, i libro, libro, libro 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 vicino cerrar vicino cerrar comporre marcar comporre marcar disegnare dibujar disegnare dibujar ascolta escucha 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 sopra en sopra en metere poner metere poner responder respond responder respond cantare cantare, canta, cantare, canta, sedersi, sentar, sedersi, sentar, così, assi che, così, assi che, stare in piedi, e star, stare in piedi, e star, il, la, il, la, disegnare, disegnare, dibuja, ascolta, ascolta, escucha, sopra, sopra, en, mettere, mettere, poner, rispondere, rispondere, risponder, cantare, cantare, canta, sedersi, sedersi, sentar, così, così, assi che, stare in piedi, stare in piedi, star, il, il, la, disegnare, dibuja, disegnare, dibuja, ascolta, escucha, ascolta, escucha, ascolta, escucha, sopra, en, sopra, en, mettere, poner, mettere, poner, rispondere, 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 rispondere cantare, canta, cantare, canta sedersi, sentar, sedersi, sentar così, assi che, così, assi che stare in piedi, estar, stare in piedi, estar il, la, il, la, insieme, juntos, insieme lavoro, trabajo, lavoro trabajo, ruolo, papel, ruolo papel, condividere, compartir condividere, compartir colpa, culpa, colpa, colpa caratteristica, caratteristica caratteristica, caratteristica capelli, pelo, capelli, pelo prova, prueba, prova, prova fabricante, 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 fabricante nube, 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 insieme, insieme Juntos Lavoro Lavoro Trabajo Ruolo Ruolo Papel Condividere Condividere Compartir Colpa Colpa Caratteristica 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 Capelli Pelo Prova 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 Fabricante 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 Nube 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 Insieme Juntos Insieme Juntos Lavoro Trabajo Lavoro Trabajo Ruolo Ruolo Papel Ruolo Papel Ruolo Condividere Compartir Condividere Compartir Colpa Colpa Culpa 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 Prova Fabricante Nube Spezzatura Basura Spezzatura Basura Guida Ghia Guida Ghia Tentativo Intento Tentativo Intento Medico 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 Selvaggio Salvaje Salvaggio Salvaje Ingegneria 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 Genetico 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 Decisamente Seguro Decisamente Seguro Soffio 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 Soplo Respirare Respirar Respirare Respirar Spezzatura Spezzatura Basura Basura Guida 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 Guia Tentativo Tentativo Medico Intento Medico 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 Selvaggio Selvaggio Salvaggio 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 Ingegneria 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 Genetico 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 Seguro Soffio Soffio Soplo Respirare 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 Respirar Spezzatura Basura Spezzatura Basura Basura Guida Guida Ghia Guida Ghia Tentativo Intento Tentativo Intento Medico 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 Selvaggio salvaje, salvaggio, salvaje. Ingegneria, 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 ingegneria. Genetico, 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 genetico. Decisamente, seguro, decisamente, seguro. Soffio, soplo, soffio, soplo. Respirare, respirar, respirare, respirar. Hanno, agno, agno, agno. Geneticamente, geneticamente, geneticamente. Geneticamente, rana, rana, rana. Trasto, rasgo, vaso, tarro, vaso, tarro. Serratura, bloccare, serratura. Bloccare, sangue, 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 sangue. Campione, muestra, campione. Muestra, eroe, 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 eroe. Asta, barra, asta, barra. Hanno, hanno. Agno, geneticamente, geneticamente. Geneticamente, rana, rana. Rana, tratto, tratto. Rasgo, vaso, vaso. Tarro, serratura. Serratura. Bloccare, sangue, sangue. Sangre. Campione, campione. Muestra. Eroe, eroe. Eroe. Asta. Asta. Barra. Hanno. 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 Geneticamente. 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 Rana. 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 Tratto. Rasgo. Tratto. Rasgo. Vaso. Tarro. Vaso. Tarro. Cerratura. Serratura. Cerratura. Bloquear. Cerratura. Bloquear. eroe, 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 eroe asta, barra, asta, barra passatempo, jovi, passatempo, jovi dolore, dolor, dolore, dolor piede, pie, piede, pie rotolo, rodar, rotolo, rodar calma, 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 calma speranza, speranza, speranza gara, carrera, gara, carrera né, ninguno, né, ninguno inviare, enviar, inviare, enviar metropolitana, subterraneo metropolitana, subterraneo passatempo, passatempo jovi, dolore, dolore dolor, piede, piede pie, rotolo, rotolo rodar, calma, calma calma, speranza, speranza esperanza, gara, gara carrera, né, né, ninguno inviare, inviare metropolitana, metropolitana metropolitana subterraneo passatempo, jovi passatempo, jovi dolore, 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 dolore piede, pie, piede, pie rotolo, rodar, rotolo, rodar calma, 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 calma esperanza, esperanza, esperanza esperanza gara, carrera, gara, carrera né ninguno né ninguno inviare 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 metropolitana subterraneo metropolitana subterraneo progetto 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 qualità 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 importa importar importa importar pasto comida pasto comida turista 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 palloncino globo palloncino globo stato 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 pacco pacchete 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 sorriso sorriso sorridere sorriso sorridere sonreire sonreire avvisare avvertire avvisare avvertire progetto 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 qualità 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 import importa importa importar pasto pasto comida turista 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 palloncino palloncino globo stato stato pacco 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 pacchete sorriso sorridere sorriso sorridere sonreire avvisare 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 advertire progetto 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 qualità calidad qualità calidad importa importar importa importar pasto comida pasto comida turista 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 palloncino globo palloncino globo stato stato estado stato stato pacco pacchete pacco pacchete sorriso sorridere sonreir sorriso sorridere sorridere avvisare avvertire avvisare avvertire campagna campana campagna campana francobollo sedio francobollo sedio piccione paloma piccione paloma impedire evitar impedire evitar unire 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 elezione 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 membro miembro miembro parlamento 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 abuso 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 separazione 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 campagna campagna Campana, francobollo, francobollo Psegio, piccione, piccione Paloma, impedire, impedire Evitar, unire Unire Unir Elezione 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 Membro Membro Miembro Parlamento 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 Abuso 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 Separazione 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 Campana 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 unire, unir, unire, unir elezione, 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 elezione membro, miembro, miembro, miembro parlamento, parlamento, parlamento abuso, abuso, abuso separazione, separazione, separazione rappresentare, rappresentare, rappresentare nominare, nombrar, nominare, nombrar monstruo, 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 ruvido aspero, ruvido, aspero explosione, explosión explosione, explosión riga, fila, riga, fila scopo, proposito, scopo, proposito incinta, embarazada, incinta, embarazada experimentare, experimentare, experimentare experimentar, assistenza, assistenza, assistenza assistenza, assistenza, assistenza nombrar, mostruo, monstruo, ruvido ruvido, ruvido aspero, explosione, explosione explosione, riga, riga riga fila, scopo, scopo propósito, incinta, incinta embarazada, sperimentare, experimentare experimentar, assistenza, assistenza assistenza rappresentare, rappresentare, rappresentar nominare, nombrar nominare, nombrar mostro, monstruo mostro, monstruo ruido, ruvido ruido, áspero ruido, áspero explosione, explosión explosione, explosión riga, fila riga, fila scopo propósito propósito scopo propósito incinta embarazada incinta embarazada sperimentare experimentar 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 assistenza assistenza assistenzia assistenza assistenzia fallimento fracaso fallimento fracaso riuscito exitoso, riuscito, exitoso, cúcholo, perrito, cúcholo, perrito, acanto, junto a, acanto, junto a, alba, amanecer, alba, amanecer, abbaiare, ladrar, abbaiare, ladrar, grotta, cueva, grotta, cueva, aumentare, aumento, aumentare, aumento, morte, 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 dedicare, dedicar, dedicare, dedicar, fallimento, fallimento. fracaso, riuscito, riuscito, exitoso, cúcholo, cúcholo, perrito, accanto, accanto, junto a, alba, alba, amanecer, abbaiare, abbaiare, ladrar, grotta, grotta, cueva, aumentare, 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 aumento, morte, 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 dedicare, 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 dedicar, fallimento, fracaso, fallimento, fracaso, riuscito, riuscito, exitoso, riuscito, exitoso, cúcholo, perrito, cúcholo, perrito, accanto, junto a, accanto, junto a, accanto, junto a, alba, amanecer, alba, amanecer, abbaiare, ladrar, abbaiare, ladrar, abbaiare, ladrar, grotta, cueva, grotta, cueva, aumentare, aumento, aumentare, aumentare, aumento, aumento, morte, muerte, muerte, morte, morte, muerte, dedicare, dedicar, dedicare, dedicare, dedicar, cenno, cabecear, cenno, cabecear, sambuco, mayor, sambuco, mayor, sambuco, mayor, gentile, cortes, gentile, cortes, arretrato, hacia atrás, arretrato, hacia atrás, confuso, confundir, confuso, confundir, fraintendere, entender mal, fraintendere, entender mal, lamentarsi, lamentarsi, quejar, lamentarsi, quejar, cliente, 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 pollice, pulgar, pollice, pulgar, si, ya sea, si, ya sea. cenno, cenno, cabecear, sambuco, sambuco, mayor, gentile, gentile, cortes, arretrato, arretrato, confuso, confuso, confundir, fraintendere, fraintendere, entender mal, lamentarsi, lamentarsi, cliente, cliente, pollice, pollice, pulgar, si, si, Ya sea, chenno, cabecear, chenno, cabecear, sambuco, mayor, sambuco, mayor, gentile, cortes, gentile, cortes, arretrato, hacia atrás, arretrato, hacia atrás, confuso, confundir, confuso, confundir, fraintendere, entender mal, fraintendere, entender mal, lamentarsi, quejar, lamentarsi, quejar, lamentarsi, quejar, cliente, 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 pollice, pollice, pulgar, pollice, pulgar, si, ya sea, si, ya sea, fallo, falta, fallo, falta, brocca, brocca, lanzador, brocca, lanzador, spavento, susto, spavento, susto, inquinamento, contaminación, inquinamento, contaminación, órgano, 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 schermo, pantalla, schermo, pantalla, dispositivo, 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 eco, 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 frequenza, frequencia, frequencia, frequenza, frequencia, silenzioso, silencio, silenzioso, silencio, fallo fallo falta brocca brocca lan favor spavento spavento susto inquinnamento inquinnamento contaminación órgano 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 schermo pantaglia dispositivo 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 eco eco frecuencia frecuencia silenzioso silenzioso silenzio fallo falta fallo falta brocca lanzador brocca lanzador spavento susto spavento susto inquinnamento contaminación inquinnamento contaminación órgano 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 schermo pantalla schermo pantalla dispositivo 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 Eco Frequenza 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 Silenzioso Silenzio Scuotere Sacudir Scuotere Sacudir Indicare Indicar Indicare Indicar Salvo che A no ser che Salvo che A no ser che Avere intenzione Intentar Avere intenzione Intentar Malattia Enfermedad Malattia Enfermedad Soffrire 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 Ambiente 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 Arma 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 Inquinare Contaminar Inquinare Contaminar Crescita Crescimiento Crescita Crescimiento Scuotere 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 Sacudir Indicare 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 Salvo che Salvo che Salvo che A no ser che Avere intenzione Avere intenzione Intentar Malattia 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 Enfermedad Soffrire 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 Soffrir Ambiente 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 Arma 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 Inquinare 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 Contaminar Crescita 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 Crescimiento Scuotere Sacudere Scuotere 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 Sacudire Indicare Indicare Indicar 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 Salvo che A no ser che Salvo che A n os er che avere intenzione, intentar, avere intenzione, intentar, malattia, enfermedad, malattia, enfermedad, sufrir, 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 ambiente, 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 arma, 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 inquinare, contaminar, inquinare, contaminar, crecita, crecimiento, crecita, crecimiento, rápido, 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 pillola, pillora, pillola, pillora, marino, marina, marino, marina, prezzo, prezio, prezzo, prezio, pilota, piloto, pilota, piloto, bistecca, filete, bistecca, filete, grattacielo, rascacielos, grattacielo, rascacielos, ingegnere, ingegniero, ingegnere, ingegniero, abilità, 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 attività commerciale, negozio, attività commerciale, negozio, rapido, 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 Rapido. Pillola. Pillola. Pillora. Marino. Marino. Marina. Prezzo. Prezzo. Prezio. Pilota. Pilota. Piloto. Bistecca. Bistecca. Fillete. Grattacielo. Grattacielo. Rascafielos. Ingegnere. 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 Abilità. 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 Abilità commerciale. Abilità commerciale. Negocio. Rápido. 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 Pillola. Pillora. Pillola. Pillora. Marino. Marina. Marino. Marina. Prezzo. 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 Pilota. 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 Piloto. Bistecca. Filete. Bistecca. Filete. Grattacielo. Grattacielos. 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 Ingegnere. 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 abilità, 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 attività commerciale, negocio, attività commerciale, negocio, diplomato, graduato, diplomato, graduato, università, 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 successo, éxito, successo, éxito, conchilla, cascara, conchilla, cascara, difficoltà, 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 trigione, prisión, trigione, prisión, ferro, planchar, ferro, planchar, avvolgere, envolver, avvolgere, envolver, gioielli, joyería, gioielli, joyería, torta, tarta, torta, tarta, diplomato, diplomato. Graduado, università, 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 universidad, successo, successo, éxito, conchilla, conchilla, cascara, difficoltà, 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 trigione, trigione, prisione, ferro, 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 planchar, avvolgere, avvolgere, envolver, gioielli, gioielli, joyería, torta, torta, parta, diplomato, graduado, diplomato, graduado, università, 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 successo, éxito, successo, éxito conquilla, cascara, conquilla, cascara dificultà, dificultad, dificultà, dificultad trigione, prisión, trigione, prisión ferro, planchar, ferro, planchar avvolgere, envolver, avvolgere, envolver gioielli, joyería torta, tarta, torta, tarta spaventare, asustar, spaventare asustar, boccia, borrador, boccia, borrador idioma, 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 idioma vigore, forza, vigore, forza toro, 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 toro opinione, opinión, opinión, opinión opinión, pécora, oveja, pécora, oveja ricevuta, recibo, ricevuta, recibo architetto, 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 architetto popolazione, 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 spaventare, spaventare asustar, boccia, boccia borrador, idioma, idioma, idioma idioma, vigore, vigore toro, toro, toro toro, opinione, opinione opinión, pécora, pécora oveja, ricevuta, ricevuta, ricevuta recibo, architetto, architetto architetto, popolazione, popolazione poblazione, spaventare, spaventare asustar, spaventare, asustar boccia, borrador, boccia, borrador idioma, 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 idioma vigore, fuorza, vigore, fuorza toro, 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 toro opinione, opinión, opinión, opinión pécora, pécora, oveja pécora, oveja ricevuta, recibo, ricevuta ricevuta, recibo arquitetto, arquitetto, arquitetto architetto popolazione población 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 sottomarino submarino sottomarino submarino sesso sesso sexo sesso sexo raschiare raspar raschiare raspar in profondità profundo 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 in profondità profundo atraente atractivo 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 apretado stretto apretado metà mitad metà mitad imaginazione imaginación imaginazione imaginación sottomarino sottomarino submarino sesso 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 sexo raschiare raschiare raspar in profondità in profondità profundo profundo atraente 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 atractivo isola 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 isla sembrare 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 parecer stretto stretto apretado metà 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 imaginazione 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 imaginación sottomarino sottomarino submarino sottomarino sottomarino submarino sesso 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 raschiare raspar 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 in profondità profundo profundo, in profondità, profundo, attraente, atractivo, attraente, atractivo, isola, isla, isola, isla, sembrare, parecer, sembrare, parecer, stretto, apretado, stretto, apretado, metà, mitad, metà, mitad, imaginazione, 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 fino, hasta che, fino, hasta che, circa, sobre, circa, sobre, villaggio, pueblo, villaggio, pueblo, cooperazione, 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 agenzia, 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 pubblico, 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 ospite, anfitrion, ospite, anfitrion, orgullo, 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 relazione, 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 prezioso, valioso, prezioso, valioso, fino, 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 hasta che, circa, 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 sobre, villaggio, villaggio, Pueblo, cooperazione, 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 agenzia, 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 pubblico, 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 ospite, ospite, anfitrion, orgoglio, orgoglio, orgullo, relazione, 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 prezioso, prezioso, valioso, fino, hasta che, fino, hasta che, circa, sobre, circa, sobre, villaggio, pueblo, villaggio, pueblo, cooperazione, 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 agenzia, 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 Pubblico Ospite Orguglio Orgullo Relazione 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 Prezioso Valioso Prezioso Valioso Amicizia Amistad Amicizia Amistad Honestad Honestidad Honestad Honestidad Tradizionale Tradizional Tradizionale Tradizional Argomento Tema Argomento Tema Principessa Princesa Principessa Princesa Favola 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 Fata Ada Fata Ada Pastore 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 Racconto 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 Quento Lupo Lobo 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 Amicizia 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 Amici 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 Tema Amici Amici Af di Amici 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 Lavora Amici Aconte Sedent Tema. Principessa. Principessa. Princesa. Favola. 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 Fata. Fata. Ada. Pastore. Pastore. Racconto. Quento. Lupo. Lobo. Amicizia. Amistad. Honestà. Honestidad. Tradizionale. Tradizional. Argomento. Tema. Argomento. Tema. Principessa. Princesa. Principessa. Princesa. Favola. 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 Fata. Ada. Pastore. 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 Racconto. Quento. Racconto. Quento. Lupo. Lobo. Lupo. Lobo. Pelacanestro. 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 Baloncesto. Disaccordo. Discrepar. Disaccordo. Discrepar. U. Giasea. U. Giasea. Matrimonio. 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 Noce. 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 Parte inferiore. Fondo. Parte inferiore. Fondo. superiore, parte superior, superiore, parte superior, palazzo, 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 ape, abeja, ape, abeja, preparativi, arreglo, preparativi, arreglo, pellacanestro, pellacanestro, baloncesto, disaccordo, disaccordo, discrepar, u, u ya sea, matrimonio, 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 noche, noche parte inferiore, parte inferiore, fondo, superiore, superiore, parte superior, palazzo, palazzo, palacio, ape, ape, abeja, preparativi, preparativi, arreglo, pellacanestro, baloncesto, pellacanestro, baloncesto, disaccordo, discrepar, disaccordo, discrepar, u, ya sea, u, ya sea, matrimonio, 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 noche, nuez, nuez, noche, nuez, parte inferiore, fondo, parte inferiore, fondo, superiore, parte superior, superiore, parte superior, palazzo, palacio, palazzo, palacio, Ape Abeja Ape Abeja Preparativi Arreglo Preparativi Arreglo Cerchio Aro Cerchio Aro Prestazione Actuazione Prestazione Actuazione Fare riferimento Referir Fare riferimento Referir Supporto Apoyo Supporto Apoyo Espedizione Envio Espedizione Envio Propriamente Correttamente Propriamente Correttamente Duccia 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 Nessuna Ninguna Nessuna Nessuna Ninguna Trimestre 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 Prestazione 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 Actuazione Fare riferimento Fare riferimento Fare riferimento Riferir Riferir Supporto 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 Appoyo Spedizione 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 Envio Pub 2007 Propriamente Propriamente Spedizione Propriamente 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 Correttamente kopzo Duca Castu NZUSS Menguna Propriamente Vincina Trimestre, messaggio, messaggio, mensaje, cerchio, aro, cerchio, aro, prestazione, actuazione, prestazione, actuazione, fare riferimento, referir, fare riferimento, referir, supporto, apoyo, supporto, apoyo, spedizione, envio, spedizione, envio, propiamente, correctamente, propiamente, correctamente, ducha, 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 nessuna, ninguna, nessuna, ninguna, trimestre, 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 messaggio, mensaje, messaggio, mensaje, esplorare, explorar, esplorare, explorar, marinario, marinero, marinario, marinero, capo, líder, capo, líder, scientifico, científico, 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 tempesta, tormenta, tempesta, tormenta, seppellire, enterrar, seppellire, enterrar, vela, bella, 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 salato, salado, salato, salato, separato, separar, separato, separar, ricordare, ricordar, ricordare, ricordar, esplorare, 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 esplorar, marinaio, marinaio, marinero, capo, capo, Líder, scientifico, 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 tempesta, tempesta, tormenta, seppellire, seppellire, enterrar, vela, vela, bella, salato, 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 separato, separato, separar, ricordare, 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 ricordar, esplorare, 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 marinario, marinero, marinario, marinero, capo, líder, capo, líder, científico, científico, scientifico, científico, tempesta, tormenta, tempesta, tormenta, seppellire, enterrar, seppellire, enterrar, vela, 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 bella, bella, salato, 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 separato, separar, separar, separato, separar, Ricordare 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 Splendere Brillar Splendere Brillar Riscrivere Volver a escribir Riscrivere Volver a escribir Schema Contorno Contorno Capitolo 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 Pistola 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 Stabilire Establecer Stabilire Establecer Trascurare Negligencia Trascurare Negligencia Pauruso De miedo Pauruso De miedo Curioso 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 Ordinare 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 Ordenare Splendere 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 Contorno Capitolo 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 Pistola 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 Stabilire Stabilire Establecer Trascurare Trascurare Negligencia Pauroso Pauroso De miedo Curioso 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 Ordinare Ordinare Ordenare Splendere Brillare Splendere Brillare Riscrivere Volver a escribir Riscrivere Volver a escribir Schema Contorno Schema Contorno Capitolo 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 Pistola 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 Stabilire Establecer Stabilire Establecer Establecer Trascurare Negligencia Trascurare Negligencia Negligencia Pauruso De miedo Pauruso De miedo Curioso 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 Ordinare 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 Ordenare Ordenare Unico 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 Sospiro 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 Grano trigo, grano, trigo, clima, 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 delicatamente, suavemente, delicatamente, suavemente, ruota, rueda, ruota, rueda, libra, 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 gallone, galon, gallone, galon, oncia, onza, oncia, onza, continente, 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 unico, unico, sospiro, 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 grano, grano, trigo, clima, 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 delicatamente, delicatamente, suavemente, ruota, ruota, rueda, libra, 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 gallone, gallone, galon, oncia, oncia, onza, continente, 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 unico, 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 sospiro, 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 grano, grano, trigo, grano, grano, trigo, grano, trigo, clima, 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 Clima Delicatamente Suavemente Delicatamente Suavemente Ruota Rueda Ruota Rueda Libra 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 Gallone Gallon Gallone Gallon Oncia Onza Oncia Onza Continente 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 Orientale Oriental Orientale Oriental Lavallo Lavabo Lavallo Lavabo Condizione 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 Relitto Relitto Ruina Relitto Ruina Domare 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 Verso Hacia Verso Hacia Mancia Mancia Propina Mancia Propina Nui Nosotros Nui Nosotros Volare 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 Morto Muerto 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 Oriental orientale orientale oriental, lavello, lavello, lavabo, condizione, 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 relitto, relitto, ruina, domare, domare, domar, verso, verso, hacia, mancia, mancia, propina, noi, noi, volare, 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 volar, morto, morto, muerto, orientale, oriental, orientale, oriental, lavello, lavabo, lavello, lavabo, condizione, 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 relitto, ruina, relitto, ruina, domare, domar, domare, domar, verso, hacia, verso, hacia, mancia, propina, mancia, propina, mancia, propina, noi, nosotros, noi, nosotros, volare, volare, volar, volare, volare, volar, morto, muerto, muerto, ora, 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 bisogno, necessitar, bisogno, bisogno, necessitar, appendice, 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 leone, leon, leone, leon, principale, direttore di scuola, principale, direttore di scuola, diverso, differente, diverso, differente, preferito, favorito, preferito, favorito, qualunque cosa, tutto, qualunque cosa, tutto, futuro, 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 permettere, dejar, permettere, dejar, ora, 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 bisogno, bisogno, necessitar, appendice, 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 leone, leone, leon, principale, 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 direttore di scuola, diverso, diverso, differente, preferito, preferito, favorito, qualunque cosa, qualunque cosa, tutto, futuro, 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 permettere, permettere, dejar, ora, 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 bisogno, necessitar, bisogno, necessitar, appendice, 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 leone, leon, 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 principale, direttore di scuola, principale, direttore di scuola, principale, direttore di scuola, diverso, differente, diverso, differente preferito, favorito, preferito, favorito qualunque cosa, todo, qualunque cosa, todo futuro, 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 futuro permettere, dejar, permettere, dejar può, puede, può, puede so, eso, so, eso una, uña, una, uña tutti, todos, tutti, todos a partire dal, desde a partire dal, desde pensare, pensar, pensare, pensar adesso ahora adesso ahora di acerca de di acerca de che cosa, che, che cosa, che volere, querer, volere, querer può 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 puede so so eso un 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 uña tutti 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 a partire dal a partire dal a partire dal a partire dal Acercave. Che cosa? Che cosa? Che. Volere. Volere. Chierer. Può. Puede. Può. Puede. Eso. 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 Una. Uña. Una. Uña. Tutti. Todos. Tutti. Todos. A partire dal. Desde. A partire dal. Desde. Pensare. Pensar. Pensare. Pensar. Adesso. Ahora. Adesso. Ahora. Di. Acercave. Di. Acercave. Che cosa? Che. Che cosa? Che. Volere. Querer. Volere. Querer. Poco. Pequeño. Poco. Pequeño. Visita. Visitar. Visita. Visitar. Rendere. Acer. Arendere. Acer. Riso. Arroz. Arroz. Riso. Arroz. Modificare. Cambio. Modificare. Cambio. Mundo. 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 Popolare. Gente. Popolare. Gente. Riciclare. Reciclar. Riciclare. Reciclar. Regalo. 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 giro, passeo, giro, passeo, poco, poco pequeño, visita, visita visitar, rendere, rendere hacer, riso, arroz, modificare, modificare cambio, mondo, mondo mondo, popolare, popolare gente, riciclare, riciclare reciclar, regalo, regalo regalo, giro, giro paseo, poco, pequeño, poco, pequeño visita, visitar, visita, visitar rendere, hacer rendere, hacer rendere, hacer mondo, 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 mondo popolare, gente, popolare gente riciclare, riciclare, riciclare reciclar regalo, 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 regalo regalo giro, paseo, giro, paseo vita, viva, vita soddisfare soddisfare contenido soddisfare contenido informatica ciber informatica ciber navicella spaziale astronave navicella spaziale astronave veramente de verdad veramente de verdad terra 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 stupire assombro stupire assombro credibile creibile credibile creibile esattamente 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 ragazzo niño ragazzo nino vita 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 viva soddisfare soddisfare contenido informatica informatica ciber navicella spaziale navicella spaziale astronave veramente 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 de verdad terra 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 stupire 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 assombro assombro credibile credibile creibile esattamente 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 ragazzo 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 nino vita vita viva vita viva viva soddisfare contenido soddisfare contenido contenido informatica informatica ciber informatica ciber informatica navicella spaziale astronave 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 navicella spaziale astronave veramente de verdad veramente veramente de verdad veramente de verdad terra tierra tierra terra tierra stupire, asombro, stupire, asombro credibile, creibile, credibile, creibile esattamente, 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 esattamente ragazzo, niño, ragazzo, niño scuola materna, jardín de infancia scuola materna, jardín de infancia passante, transeunte, passante transeunte modello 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 braccio brazo braccio brazo distruggere aplastar distruggere aplastar rotazione girar rotazione girar dito del piede dedo del pie dito del piede dedo del pie corsa prisa corsa prisa helicottero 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 necessario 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 scuola materna scuola materna Jardin d'infanzia. Passante. Passante. Transeunte. Modello. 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 Braccio. Braccio. Brazo. Distruggere. Distruggere. Aplastar. Rotazione. Rotazione. Girar. Dito del piede. Dito del piede. Dito del piede. Corsa. Corsa. Prisa. Elicottero. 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 Necessario. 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 Scuola materna. Jardin d'infanzia. Scuola materna. Jardin d'infanzia. Passante. Transeunte. Passante. Transeunte. Modello. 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 Braccio. Brazo. Braccio. Brazo. Distruggere. Aplastar. Distruggere. Aplastar. Rotazione. Rotazione. Girar. Rotazione. Girar. Dito del piede. Dedo del piede. Dito del piede. Dedo del piede. Corsa. Prisa. Corsa. Prisa. Elicottero. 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 Necessario. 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 Casco. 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 riserva, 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 ferita, lesion, ferita, lesion, regola, regla, regola, regla, progredire, avanzar, progredire, avanzar, attrezzatura, equipo, attrezzatura, equipo, invitare, invitazione, invitare, invitazione, copione, guion, copione, guion, impasto, massa, impasto, massa, romanzo, novella, romanzo, novella, casco, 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 riserva, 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 riserv Regla. Progredire. Progredire. Avanzar. Attrezzatura. Attrezzatura. Equipo. Invitare. Invitare. Invitazione. Copione. Copione. Guion. Impasto. Impasto. Masa. Romanzo. Romanzo. Novela. Casco. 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 Reserva. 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 Ferita. Lesión. Ferita. Lesión. Regola. Regla. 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 Progredire. Avanzar. Progredire. Avanzar. Attrezzatura. Equipo. Attrezzatura. Equipo. Invitare. Invitare. Invitación. Invitare. Invitación. Copione. Guion. Copione. Guion. Impasto. Impasto. Massa. Impasto. Massa. Romanzo. Novela. Romanzo. Novela. Bagnato. Mojado. Bagnato. Mojado. Buio. Oscuro. Buio. Oscuro. Superfice. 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 Ossigeno. Oxigeno. Obsigeno. Oxigeno. Ruotare. Girar. Ruotare. Girar. salvare, rescate, salvare, rescate, ferire, lesionar, ferire, lesionar, galleggiante, flottador, schiudere, escotilla, schiudere, escotilla, scoppio, explosión, scoppio, explosión, bagnato, bagnato, mojado, buio, buio, oscuro, superficie, superficie, ossigeno, ossigeno, ruotare, ruotare, girar, salvare, salvare, rescate, ferire, ferire, lesionar, galleggiante, galleggiante, flottador, schiudere, schiudere, escotilla, scoppio, scoppio, explosión, bagnato, mojado, bagnato, mojado, buio, oscuro, buio, oscuro, buio, oscuro, superficie, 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 ossigeno, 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 ossigeno ruotare, girar, ruotare, girar salvare, rescate, salvare, rescate ferire, lesionar ferire, lesionar galleggiante, flottador galleggiante, flottador schiudere, escotilla schiudere, escotilla scoppio, explosión scoppio, explosión consapevole, consciente consapevole, consciente ripose en paz de, ripose en paz de, schiocco chasquido, schiocco chasquido brillante, brillante brillante, brillante transmisione, emision formica, formica, formiga, formica formiga, erba, hierba, hierba professore, professor, professor professore, professor diapositiva, diapositiva diapositiva, diapositiva meravigliarsi preguntarsi meravigliarsi preguntarsi consapevole consapevole consiente ripose in pace ripose in pace de schiocco chasquido brillante brillante trasmissione emission formica formica ormiga erba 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 professore professore professor diapositiva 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 meravigliarsi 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 preguntarsi consapevole consapevole consiente consapevole consiente consiente ripose in pace de ripose in pace de schiocco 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 chasquido schiocco formica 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 erba hierba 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 professore professore, professor, professore, professor diapositiva, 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 diapositiva meravigliarsi, preguntarse, meravigliarsi, preguntarse rimanere, permanecer, rimanere, permanecer fascino, encanto, fascino, encanto cittadino, ciudadano, cittadino, ciudadano folla, multitud, folla, multitud raccogliere, reunir, raccogliere, reunir limite, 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 limite microfono, microfono, microfono singolo, soltero, singolo, soltero aragno, araña, araño, araña marito, marido, marito, marido rimanere, rimanere permanecer, fascino, fascino encanto, cittadino, cittadino ciudadano, folla, folla multitud raccogliere, raccogliere riunir, limite, limite limite, microfono, microfono micrófono, singolo, singolo, singolo soltero, araño, araño araña marito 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 marido rimanere permanecer rimanere permanecer fascino encanto fascino encanto cittadino cittadino ciudadano ciudadano cittadino ciudadano ciudadano folla multitud folla multitud raccogliere riunir raccogliere riunir riunir limite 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 microfono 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 singolo soltero, singolo, soltero, aragno, araña, aragno, araña, marito, marido, marito, marido, pelle, piel, pelle, piel, umore, estado animico, umore, estado animico, scena, escena, scena, scena, foglia, hoja, foglia, hoja, orologio, reloj, orologio, reloj, scimmia, mono, scimmia, mono, pianeta, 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 pian Mirà. Pelle. Pelle. Piel. Umore. Umore. Estato animico. Scena. Scena. Escena. Foglia. Foglia. Oja. Orologio. Orologio. Reloj. Scimmia. Scimmia. Mono. Tieneta. Tieneta. Planeta. Copia. Copia. Dubbo. Collezione. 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 Vedere. Vedere. Mirà. Pelle. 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 Umore. Estato animico. Umore. Estato animico. Escena. Scena. Escena. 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 Foglia. Oja. Foglia. Oja. orologio, reloj, orologio, reloj scimmia, mono, scimmia, mono pianeta, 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 pianeta copia, duplo, copia, duplo collezione, colección, colezione, colección vedere, mirar, vedere, mirar salto, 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 salto religiosità, piedad, religiosità piedad, aventura, aventuras, aventura poeta, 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 poeta sviluppo, desarrollo, sviluppo desarrollo veloce, destello, veloce, destello interrumpere, interrumpir interrumpere, interrumpir recitare, recitar recitare, recitar vigilia, vispera vigilia, vispera urgente, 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 urgente urgente salto, salto salto, religiosità religiosità piedad aventura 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 aventuras poeta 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 sviluppo sviluppo desarrollo veloce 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 destello interrumpere interrumpere interrumpir recitare recitare vigilia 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 víspera urgente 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 salto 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 religiosità piedad religiosità piedad aventura aventuras aventura aventuras poeta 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 sviluppo deserrollo sviluppo deserrollo veloce destello veloce destello interrumpere interrumpir interrumpere interrumpir Recitare Recitar Recitare Recitar Vigilia Vispera Vigilia Vispera Urgente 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 Grazie a tutti